Gentili telespettatori, buona giornata. Vediamo questo sondaggio Piazza Pulita, Formigli, la 7, sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Fratelli d'Italia al 28,9%, mentre il PD cresce dello 0,2 al 19,4, il Movimento 5 Stelle scende dello 0,2 al 16,3, la Lega perde 1,03 all'8,9%, mentre Forza Italia guadagna lo 0,1 al 7,3, Azione al 4,1, Alleanza Verdi-Sinistra 3,5, Italia Viva 3,4%, più Europa Emma Bonino 2,3, Italexit 1,6, Unione Popolare 1,4, noi moderati 0,7, indecisi astenuti 29,9%. Grazie a tutti e arrivederci a presto.